10 5 4 3 1 vai in destra veloce asfalto diventa andare in destra 2 chiude tanto 200 terra alla fine e al cancello sinistra 2 pute 2 pute frena in destra 4 attenzione chiude questa in destra sinistra asfalto 3 in destra veloce scaldiamo le gomme prima destra veloce diventa destra 3 chiude no sotto no sotto sinistra 3 chiude sotto tanto sotto tanto in destra 3 tieni tanto la destra sinistra 2 chiudi sotto tieni qua chiudi sotto questa in destra veloce lunga 50 attenzione ricorda lo stop destra veloce questa ricorda destra sinistra 100 ricorda questo pezzo adesso destra 4 sotto e sinistra 4 50 e poi frena che cambia sinistra 2 sale cambia sinistra 2 sale frena 100 frena bene destra 5 sinistra 5 tieni tanto sinistra 5 tieni tanto 100 100 destra 5 si pone la chicane molto stretta sta in sinistra molto stretta sta in sinistra frena bene 200 200 e frena bene in destra sinistro terra in destra sinistro terra frena bene 100 hai destra 3 tieni sotto lunga chiude 20 e innesto dentro ricorda 3 tieni sotto lunga chiude 20 sinistri e poi abbiamo l'innesto destro innesto destro frena bene 20 sinistra 3 chiude sinistra 4 tieni sotto lunga lunga qua tieni sotto lunga lunga cambia destra 2 asfalto cambia frena destra 2 asfalto frena bene 100 ricorda adesso dopo lo stop in destra e attenzione diventa destra 2 chiude terra 150 chiude qua 150 e frena attenzione l'asfalto destra 2 frena bene e cambia 2 questa sinistra 4 lunga tieni 4 lunga tieni 3 sta innesto destro innesto destro e sinistra vai ricorda sto pezzo sinistra vai destra meno meno diventa sinistra 3 chiude la sinistra che vedi una 3 chiude e destra 3 chiude qua e destra cinquanta destri e cambia ricorda frena sinistra 2 terra sinistra 2 terra 5 secondi sotto 100 destra 3 tieni tanto occhio interno un po' più interno cinesta destra occhio interno 3 tieni tanto starvi all'olmo sinistra 2 chiude tanto chiude tanto questa 50 e attenzione ricorda chiude tanto letto sinistro e frena bene qua e letto sinistro 100 accendo sinistro e poi ancora 100 e frena bene molto attenzione il nesto destro stretto frena bene qua il nesto destro stretto nascosto il nesto destro nascosto frena bene il nesto destro nascosto 300 300 alla fine terra è un pezzo veloce accendo sinistro e poi ancora 300 accendo sinistro e accendo destro mi vedi 20 e poi frena bene il nesto sinistro frena bene il nesto sinistro qui qui dai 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 che ce la fai frena bene sinistra vieni tanto vai vieni tanto qua accendo destro 200 accendo sinistro a desto 50 e molta attenzione hai la sinistra frena meno meno e tardi destra 2 più destretta frena meno meno questa e tardi destra 2 chiude ricorda che è stretta entriamo in cava 50 entra in cava sinistra e stretto ricorda e su dozzo lungo sotto e sinistra di sotto qua due chiude giù due chiude giù e destra diventa destra chiude 50 alla palla sinistra 3 lunga ricorda lunga ancora una volta lunga e destra 2 chiude tanto alla fine la destra che arriva questa chiude tanto ricorda alla fine chiude qui chiude 100 chiude e tardi destra e sinistra e ancora destra ripeto destra sinistra ancora destra e ricorda la sinistra che arriva sinistra gira lunga questa sinistra qui gira e lunga ricordala e poi sotto destra 2 chiude lunga sotto destra 2 chiude lunga e esci siamo in uscita sinistra 2 lunga stringe alla fine 2 lunga stringe e sinistra 3 vai poi 300 asfalto vai adesso 300 asfalto 500 ancora 50 e sconda attenzione fonte stretto destra 4 meno meno diventa innesto sinistro fonte stretto destra 4 meno meno diventa innesto sinistro prena bene prena bene 100 abbiamo l'asfalto adesso ricorda pezzo veloce sinistra 4 stai sotto e destra 4 chiude tanto tanto sotto qua chiude tanto tanto la destra e sinistra chiude tardi questa sinistra 50 destra 3 chiude chiude qua ai miri chiude qua ai miri sinistra destra accendo e ricorda prena bene prena bene prena bene prena del palo 200 a fine vigna sinistra destra 3 ricorda sinistra 23 300 accedo destra su accedo su sinistra destra vieni tanto tanto la destra vieni tanto tanto lunga accendo sinistro tieni tanto la destra vieni 200 innesto sinistro e frena bene innesto sinistro 50 sinistra veloce 20 dosso niente destra 5 e ancora 50 e cambia in sinistra 2 chiude 2 chiude frena bene frena bene in sinistra veloce in attenzione destra sinistra tieni tanto questa destra sinistra tieni tanto in tieni tanto qua e destra tieni veloce tieni tanto qua e tieni veloce tieni 200 e frena bene frena innesto destro frena bene usa i freni ancora in sinistra veloce vai destra tieni tanto tanto alla destra che arriva tieni tanto tanto la destra che arriva 300 tieni tanto tanto quattro a 100 e laggiù destra 2 chiude asfalto 2 e 3 tieni tanto diventa 3 tieni tanto signistra 6 e destra 4 e sinistra 4 tieni tanto questa sinistra tieni tanto 30 e frena bene il destra a destra frena bene il destra a destra 300 destri, prena bene, buona, 300 destri, attenzione, prena bene, prena adesso il destra sinistro, in destra vai, prena bene, dai, buona adesso, in destra veloce, in sinistra diventa, in sinistra 3 chiude, 3 chiude la sinistra che arriva, in destra 3 chiude tanto, chiude questa e anche la destra è una 3, chiude tanto, chiude tanto, buona, bene. Bravo.